Ciao Enrico, ci fai una pizza stile America? Andrea ci chiede una pizza stile America? Hanno capito tutto quanto, la sim internazionale? Porcio in the world? La semplice per le guardia? Certo che te la faccio Certo che? Voglio il putzio Ma cosa ti dico il putzio? A me ne metto, a te A me ne metto, a te No, a te il putzio Enrico, ma chi ci ha messo? E tu metto il putzio il pomodoro, capra Ma non metto nessuno, come un barotto Voglio per ora CHEESE CHEESE Ma che stai facendo? Ma come fa fotografie? Gesù Cristo mi? CHEESE A MOZZARELLA AAAAAA E' parla buono CHEESE E' mo Voglio i peperoni Salvatore i peperoni Marco i peperoni Giuseppe i peperoni I peperoni ecco lì I peperoni in America E' un salamo AAAAAA E' parla bene Vieni E' ora ONION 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 SEGUN ONION Sola te buona